Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Preparati a esercitare il tuo italiano e a diventare più fluente. I sottotitoli sono disponibili. Attivali dalle impostazioni. Il link al PDF è in descrizione. Metti like e iscriviti. Scrivi nei commenti l'argomento che vuoi vedere e premi il pulsante I per dare più visibilità al video. Iniziamo. Ciao Jake, come stai oggi? Ciao Emma, sto bene, grazie. E tu? Sto bene. Oggi voglio parlare di ricette e ingredienti. Ti piace cucinare? Sì, mi piace cucinare. Spesso provo nuove ricette nei fine settimana. È fantastico. Anche a me piace provare nuove ricette. Cosa hai cucinato lo scorso fine settimana? Lo scorso fine settimana ho fatto un semplice piatto di pasta. Ho usato spaghetti, pomodori, aglio e olio d'oliva. Suona delizioso. Adoro la pasta. Hai aggiunto delle erbe? Sì, ho aggiunto un po' di basilico e un pizzico di sale. Era molto saporito. Mi piace il basilico. A volte lo uso nelle mie insalate. Quali altre ricette ti piacciono? Mi piace anche preparare un saltato di verdure. Uso peperoni, carote, broccoli e salsa di soia. Il saltato è molto salutare. Mi piace usare verdure fresche. Usate riso con il tuo saltato? Sì, di solito lo servo con riso al vapore. È un pasto semplice e veloce. I pasti veloci sono fantastici. A volte preparo un omelette per colazione. Uso uova, formaggio e un po' di cipolla. Un omelette è facile da fare ed è molto buona. A volte aggiungo pomodori e spinaci nella mia. È una buona idea. Mi piacciono gli spinaci. Sono molto salutari. Ti piace cuocere al forno? Sì, mi piace cuocere al forno. Spesso faccio dolci semplici e biscotti. Uso farina, zucchero, burro e uova. Cuocere al forno è divertente. Adoro fare biscotti con gocce di cioccolato. Uso gocce di cioccolato, farina e zucchero. I biscotti con gocce di cioccolato sono i miei preferiti. Mi piace anche fare una crostata di frutta con frutta fresca. Una crostata di frutta suona meravigliosa, soprattutto in estate quando la frutta è fresca. Quali frutti usi? Uso fragole, mirtilli e kiwi. Uso anche un po' di panna e una base per crostata. Suona molto delizioso. Voglio provare quella ricetta un giorno. Hai una ricetta preferita che cucini spesso? Sì, faccio spesso una semplice zuppa di pollo. Uso pollo, carote, patate e cipolle. La zuppa di pollo è molto confortante. A volte preparo una zuppa di verdure con pomodori, piselli e mais. La zuppa di verdure è molto salutare e facile da fare. Mi piace usare erbe fresche come il prezzemolo. Le erbe fresche fanno una grande differenza nel sapore. Adoro usare coriandolo nelle mie ricette. Il coriandolo è ottimo nei piatti messicani. Mi piace anche usare aglio. Aggiunge molto sapore. Sono d'accordo. L'aglio è molto importante in molte ricette. Segui ricette da un libro o da internet? Di solito seguo ricette da un sito di cucina. Sono molto facili da capire. A volte mi piace usare un ricettario. Guardo anche video di cucina per imparare nuove tecniche. I video di cucina sono molto utili. Imparo molto guardando come tagliare le verdure o cucinare il riso. Sì, imparo nuove abilità ogni volta che guardo un video. Quale nuova ricetta vuoi provare prossimamente? Voglio provare a fare la pizza fatta in casa. Voglio usare pomodori freschi, mozzarella e basilico. Suona entusiasmante.
Adoro la pizza. Vorrei provare a fare una quiche con uova, formaggio e spinaci. Una quiche è un'ottima idea per colazione o pranzo. Dovremmo scambiarci le ricette quando le proviamo. Sì, mi piacerebbe molto. Vorrei anche provare nuovi dolci. Hai una ricetta di dolce preferita? Mi piace fare una semplice macedonia di frutta. Uso una miscela di mele, arance e uva. È molto rinfrescante. Una macedonia di frutta è un dolce salutare. Anche a me piace fare yogurt con miele e noci. È un dolce molto salutare anche quello. A volte aggiungo un po' di cannella al mio yogurt. Ha un ottimo sapore. La cannella è un bel tocco. Mi piace metterla sulla mia avena al mattino. L'avena è una buona colazione. A volte aggiungo frutti di bosco e un po' di zucchero. I frutti di bosco rendono l'avena molto colorata e gustosa. Cosa fai quando hai ingredienti avanzati? Cerco di usarli in una nuova ricetta. Per esempio, se ho del riso avanzato, faccio riso fritto. È una buona idea. A volte uso le verdure avanzate in un saltato o in una zuppa. Gli avanzi possono essere molto utili. Mi aiutano a ridurre gli sprechi e a preparare un pasto veloce. Sono d'accordo. Usare gli avanzi in modo creativo è una buona abitudine in cucina. Pianifichi i tuoi pasti per la settimana? Sì, cerco di pianificare i miei pasti la domenica. Scrivo un semplice menù e faccio una lista della spesa. È una grande abitudine. A volte pianifico i miei pasti, così so quali ingredienti comprare. Pianificare i pasti mi aiuta a mangiare sano e a risparmiare tempo. So cosa cucinare ogni giorno. Vorrei iniziare a pianificare i miei pasti più spesso. Rende anche la spesa più facile. Sì, quando hai una lista, compri solo ciò di cui hai bisogno. Di solito faccio la spesa al mercato locale. Mi piace comprare verdure e frutta fresche. Io faccio la spesa al supermercato, ma visito anche il mercato locale nei fine settimana. Adoro gli ingredienti freschi. Gli ingredienti freschi fanno una grande differenza nel sapore. Cerco sempre di comprare frutta e verdura di stagione. È un buon consiglio. Gli ingredienti di stagione sono solitamente più economici e più saporiti. Hai qualche consiglio di cucina da condividere? Sì, lavo sempre bene le mie verdure prima di cucinarle. Mi piace anche tagliarle a pezzetti piccoli per una cottura uniforme. È importante. Anche io metto a bagno i fagioli prima di cucinarli. Li rende più morbidi. Mettere a bagno i fagioli è una buona idea. A volte marinato la carne con spezie e olio d'oliva prima di cucinarla. Rende la carne più saporita. Marinare è un ottimo consiglio. Mi piace marinare il pollo con succo di limone ed erbe. Suona delizioso. Voglio provare quella ricetta la prossima volta che cucino il pollo. Per favore, condividi la tua ricetta con me. Mi piacerebbe imparare nuovi metodi di cucina. Certo, ti invierò la ricetta via email. Vorrei anche provare il tuo piatto di pasta. Suona molto semplice e gustoso. Sì, ti manderò la ricetta della mia pasta con pomodori e basilico. Possiamo scambiarci le ricette e provare nuovi piatti. Non vedo l'ora. Cucinare è più divertente quando condividi idee con un amico. Sono d'accordo. Imparo molto dalle nostre conversazioni su cibo e ricette. Hai un programma di cucina preferito in TV? Sì, mi piace guardare un programma chiamato Cucina Facile. Le ricette sono semplici e veloci. Ho visto quel programma. Il conduttore spiega tutto molto chiaramente.
Mi piace anche un programma di pasticceria. Imparo nuove tecniche per fare pane e dolci. I programmi di pasticceria sono molto interessanti. Vorrei provare a fare il pane un giorno. Sembra impegnativo, ma divertente. Sì, il pane fatto in casa è molto gratificante. Voglio provare una ricetta per il pane a lievitazione naturale. Ha bisogno di farina speciale e di un lungo tempo di fermentazione. Suona complicato, ma mi piacerebbe impararlo. Possiamo guardare un video insieme e provare la ricetta. È una grande idea. Mi piace sempre cucinare con un amico. Qual è il tuo ingrediente preferito da usare in cucina? Penso che il mio ingrediente preferito sia l'aglio. Adoro il sapore che aggiunge a molti piatti. L'aglio è fantastico. Mi piace anche usare l'olio d'oliva. Rende tutto più buono. L'olio d'oliva è molto salutare. Lo uso nelle insalate e per cucinare. Mi piace usare erbe fresche come basilico e prezzemolo. Rendono il cibo molto fresco. Le erbe fresche sono importanti anche nelle mie ricette. Mi piace anche usare i pomodori. Sono molto versatili. Sì, i pomodori sono ottimi in salse, zuppe e insalate. Adoro una buona salsa di pomodoro sulla pasta. Anch'io. Una semplice salsa di pomodoro con aglio e basilico è una delle mie ricette preferite. Hai un ricettario a casa? Sì, ho un piccolo ricettario. Scrivo le mie ricette preferite e quelle nuove che provo. È una buona idea. Anch'io tengo un quaderno con le ricette. Mi aiuta a ricordare cosa mi piace cucinare. A volte stampo ricette da internet e le metto nel mio libro. Disegno anche un piccolo disegno del piatto. Questo rende il tuo ricettario molto carino. Vorrei farlo anch'io. È divertente ripensare alle vecchie ricette e ricordare quando le ho cucinate. Sì, ogni ricetta ha una storia. Cucinare non è solo cibo, è anche condividere e godere del tempo con famiglia e amici. Sono d'accordo. Spesso cucino con mia sorella e parliamo della nostra giornata mentre prepariamo il pasto. È molto bello. Cucinare insieme rende il cibo più buono. Hai mai organizzato una piccola cena con i tuoi amici? Sì, a volte invito amici per una cena semplice. Cucino alcuni piatti e tutti noi ci godiamo il cibo e chiacchieriamo. Anche a me piace farlo. È un buon modo per condividere ricette e imparare nuovi consigli di cucina l'uno dall'altro. Sì, ogni cena è un'opportunità per provare nuove cose e divertirsi in cucina. Voglio pianificare una festa di cucina con i miei amici il mese prossimo. Suona come un'ottima idea. Mi piacerebbe unirmi e aiutare con la cucina. Possiamo pianificare un menù con piatti diversi. Ognuno può portare una ricetta da condividere. Non vedo l'ora. Sarà una giornata divertente di cucina e di mangiare insieme. Prima di finire, puoi dirmi una nuova ricetta che vuoi provare questa settimana? Questa settimana voglio provare a fare un'insalata nuova. Voglio usare misticanza, pomodorini, cetrioli e una vinaigrette semplice. Suona molto fresca e salutare. Voglio provare una nuova ricetta di zuppa. Farò una zuppa di lenticchie con carote, sedano e spezie. La zuppa di lenticchie è molto nutriente. Vorrei provare anche quella ricetta. Ti invierò la mia ricetta quando la farò. Possiamo confrontare appunti e magari cucinare insieme il prossimo fine settimana. Sì, mi piacerebbe. Cucinare insieme è sempre divertente e un buon modo per imparare cose nuove. Grazie per questa bella conversazione su ricette e ingredienti, Emma. Ho imparato molto e mi sento ispirato a provare nuovi piatti. Grazie, Jake.
Ho molto apprezzato il nostro dialogo. Imparo sempre nuove idee da te. Incontriamoci di nuovo la prossima settimana per condividere le nostre nuove ricette. Sì, non vedo l'ora. Buona giornata, Emma. Anche a te, Jake. Buona cucina. Come? Come? Per favore, come qui. Dobbiamo come insieme. Stai. Stai. Tu stai a casa oggi. Loro stai sempre in ritardo. Noi stai preparando la cena. Oggi. Oggi. Oggi è una bella giornata. Cosa mangiamo oggi? Oggi vado al cinema. Voglio. Voglio. Io voglio un gelato. Tu voglio andare al cinema. Loro voglio un libro nuovo. Parlare. Parlare. Io voglio parlare con te. Loro sanno parlare inglese. È difficile parlare in pubblico. Ricette. Ricette. Le ricette sono facili da seguire. Ho trovato molte ricette online. Mi piacciono le ricette italiane. Ingredienti. Ingredienti. Gli ingredienti sono freschi. Abbiamo bisogno di ingredienti per la ricetta. Controlla gli ingredienti prima di cucinare. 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 Mi piace cucinare la pasta. Oggi voglio cucinare un dolce. Loro sanno cucinare molto bene. Fantastico. Fantastico. Questo spettacolo è fantastico. La pizza qui è davvero fantastico. Ho visto un film fantastico ieri sera. Saporito. Saporito. Questo piatto è molto saporito. Mi piace il cibo saporito. Il sugo è saporito e delizioso. Preparare. Preparare. Devo preparare la cena. Mi piace preparare i dolci. Lui vuole preparare un regalo. Saltato. Saltato. Il ballerino ha saltato con grazia. L'uccello ha saltato da un ramo all'altro. Ho saltato la cena per uscire con gli amici. Verdure. Verdure. La verdura è fresca nel mercato. Mi piace mangiare verdure ogni giorno. La verdura è importante per una dieta sana. Salutare. Salutare. Saluto sempre per salutare i miei amici. È importante salutare le persone quando le incontri. Puoi usare un sorriso per salutare qualcuno. Cuocere. Cuocere. È importante cuocere bene il cibo. Puoi cuocere la pasta in acqua salata. Mi piace cuocere dolci nel fine settimana. Dolci. Dolci. I dolci sono deliziosi. Mi piacciono i dolci al cioccolato. Abbiamo preparato molti dolci per la festa. Crostata. Crostata. La crostata è un dolce tradizionale italiano. Preferisco la crostata di marmellata. Ho preparato una crostata per la festa. Rinfrescante. Rinfrescante.
La bevanda è molto rinfrescante. Questo vento è davvero rinfrescante. Dopo la corsa, un bagno rinfrescante è piacevole. Nutriente. Nutriente. Il nutriente è essenziale per la salute. Mangiamo frutta per ottenere il nutriente. Ogni piatto deve avere un buon nutriente. Insalata. Insalata. L'insalata è fresca. Mangio insalata a pranzo. Preferisco l'insalata con pomodori. Emma e Jake parlano di quale tipo di piatti. Qual è il piatto che Jake vuole provare a fare? Quale piatto Jake ha cucinato lo scorso fine settimana? Cosa vuole provare Emma di nuovo questa settimana? Ottimo lavoro nel praticare l'italiano con noi oggi. Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Ti preghiamo di mettere mi piace a questo video, iscriverti al nostro canale e attivare la campanella delle notifiche così non perderai nessuna delle nostre conversazioni gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.